Signori, per favore, state indietro! Mi ascolti? Quella streghetta sta manipolando la tua mente. Sei più forte di lei, sei più intelligente. Sei Bruce Banner. Giusto non menzioniamo il gracile Banner? Alla spalle? Bossa del cazzo, Banner. Veronica, dammi una mano. Dormi, dormi, dormi. Va bene, amico. Ti porto fuori città. Non di là, non di là. Avanti, Bruce, anche tu collabora. Tutti fuori! Tutti giù! Scusa? Rapporto danni? Tutto molto chiaro. Mostra qualcosa! Posso comprare questo edificio? Morto? Molto che! Guarda! Guarda! Guardi! Guarda! Guarda! Forza, forza, andiamo! Forza, forza, andiamo! Forza, forza, forza! Andrei! Forza, forza! Forza, forza, andiamo!